Intercetta Rosso Mammarella Può andare via Aspetta il piazzamento dei compagni Cerca di andare lui Milesi lo blocca Cerca senza troppi problemi Germano Ha già scambiato con Massimiliano Gatto Simone Rosso all'indietro per San Giorgio Berra La giocata di Germano Che viene poi Rimessa ancora di Mammarella Bellemo Adesso si fa sentire Sentire la stanchezza da una parte e dall'altra Grande giocata di prima di Germano Come apre il gioco Forza Mal Però Gli è la sceppa E fa ripartire i suoi Germano 25 Può pensare di calciare Apri Verso Comi Pallone Diventa ancora più complessa la sua partita Attenzione a Germano Che può anche calciare Trova la verticale Colpo di testa E sul fondo di Gatto Avergli aperto una ferita All'arcata sopraccigliare Reginaldo Dentro per Germano Adesso Morra Con il destro Nel palone va a sfiorare il palo Germano Sponda Leonardo Gatto Leonardo Gatto Germano Dentro per Comi Controlla Comi Palla e mezzo Non prese Toccona a te Si libera in bello stile dell'avversario Ancora vive Il lob Dentro per Reicevic Firenze La parabola Rolato Mammarella Viene in contro Comi C'è anche Germano Che si libera molto bene Può calciare Germano Lascia rimalzare Poi va in porta La parata di Sponda di Morra Trovare Mammarella Attenzione che poi va A mettersi in mezzo all'aria E il centroavanti Da Provercelli Germano La sua conclusione Germano E arriva il colpo di testa Di Lombardoni Però il pallone è In possesso Della Provercelli Pallone alzato A Campanile Dove sbuga nuovamente Lombardoni Poi Bellemo Anticipa Mastroianni Si riparte da dietro Dove c'è Milesi Pallone alzato